...dove comincio a stare bene, dove mi sembra di volare, non chiedere giù Amore in tutti quanti i sensi, amore mio Amore figlio di altri tempi, amore dal cor che si commuove Amore, amore, amore mio Non so quant'è che io ti cerco, e neanche so se ti ho incontrato Perché è difficile capirlo, quando qualcuno è innamorato Amore senza fine, amore è lì Applausi, applausi Però, Raffaella, devi leggere qualcosa No, quello, quel libricino, aspetta che ti do il microfono, eh Aspetta, aspetta Per Raffaella Un caro ricordo per un compleanno speciale Non è mai troppo tardi per essere felici Noi svitati ci proviamo così E ci riuscite alla grande Grazie Poi, se a tutti dovesse piacere, puoi cambiare tutto Prossimo Grazie Grazie Grazie